Venite, vedrete, è arrivata la balena, si porta sulla schiena tutta la storia del cosmo, è la più grande del mondo, ma viaggia sulle ruote e si chiama Golia. Ha perso la vita, ha amato la pelle, entrateci in bocca e vedrete le stelle, un grande lencano, l'universo soprano, perché la balena è un cannone, puntato sull'abisso del cielo, un descoppio vivente, tra vita e indiente.